sente, sì. Tanto buongiorno, buon pomeriggio. Bene, perché Perugia? Beh, dal momento in cui ho preso la decisione di rientrare a giocare, ho valutato delle possibilità. Le prime potevano essere quelle di andare all'estero e poi situazioni casuali come questa, un'idea, un incontro con il Presidente dove si è ragionato del più e del meno sulla situazione e soprattutto il fatto che Perugia è una realtà importante da Serie A che negli ultimi anni ha avuto difficoltà probabilmente extracalcio e che da qualche anno a questa parte sta tornando a grandi livelli, quindi sono venuto qui per aiutare questo tipo di situazione, per dare una mano alla società per un'ulteriore crescita con l'obiettivo di mettere delle basi solide. La condizione personale, io non ho mai smesso di allenarmi perché comunque personalmente gestisco insieme alla famiglia una società, ho fatto sia il ritiro che gli allenamenti settimanali fino a qualche giorno fa, magari giocando poco perché ho fatto amichevoli contro squadre professioniste e poche partite di campionato, anche se i livelli sono più bassi, ma a livello fisico non ho problemi, non ho mai avuto problemi in questi mesi e mi sono sempre tenuto al top allenandomi insieme ai miei amici lì nella mia società. Sono a disposizione dell'allenatore, poi dipende un po' da lui, dalla situazione, poi decidere. Sì, di salvaguardia dei due ragazzi, perché comunque sono due ragazzi validi, li ho visti giocare e questo momento di classifica probabilmente li ha messi anche un po' sotto pressione, come ha messo sotto pressione tutta la squadra, ma devo dire un po' tutta la piazza, perché si è iniziato l'anno con un grande entusiasmo e nelle ultime settimane c'è stata qualche difficoltà, però difficoltà che poi vengono prese in considerazione dallo staff insieme ai giocatori per essere poi superate, e questo è l'obiettivo. Personalmente quello che manca a un portiere dopo l'inattività è il campo. Io sono più che allenato a questo perché ho fatto gli ultimi 4 anni con l'incognita del giocare o no, perché mi capitava magari di giocare all'ultimo minuto partite importanti di Champions dopo mesi di non partite, perché come è successo l'anno scorso che sono stato 4 mesi senza giocare, non avevo fatto neanche una partita amichevole perché nell'amichevoli era stato trovato un ragazzo che era lì giovane e poi mi sono trovato invece a novembre a giocare Milan-Barcellona, partita che contava punti per il passaggio della Champions. Di trovare una situazione, nelle ultime ore sono successe tante cose, quindi non so quando hai iniziato ad avvicinarti alla possibilità di venire a Perugia, però insomma. Sono 10 giorni che. Sì. Ma sì, però dai, anche il bello del calcio, è normale, è una realtà talmente grande che segue questa squadra con una passione da Serie A, che questi momenti è normale viverli in questo modo. Poi ieri è successo un po' di tutto, notizie, molte notizie, io personalmente sono stato col Presidente fino a che poi siamo entrati in campo e abbiamo vissuto situazioni un po' strane, un po'
gliel'ho detto anch'io, è la normalità, la piazza è grande, ci può stare, esce qualche notizia, ma l'importante è stare sempre compatti e portare avanti il lavoro che si fa durante le settimane, sia da parte della società che da parte dello staff. Che tante volte le decisioni, visto che il presidente le vuole prendere lui, e invece no, ma è normale, no? Io ho fatto un paragone, è normale che escono fuori situazioni magari sull'allenatore in un momento di difficoltà. Guardate Roma, io ho vissuto da vicino fino a ieri, la Roma ha fatto qualche risultato negativo e si parlava già di altri allenatori, Garzia non va più bene, fa parte del calcio, ma io credo che anche il nostro allenatore ha le spalle larghe per mettere queste situazioni da una parte e non pensarci, perché comunque è normale soprattutto in piazze importanti come questa. È capitato parecchie volte, forse poche volte, non lo so, alle partite definite industriali, cioè caratterizzamento, cosa puoi portare dalla tua esperienza in queste partite che ci sono, potrei risolvere anche tu, Sì. dell'allenatore che vince di caccia o cose. Ma sì, io sinceramente per quello che ho vissuto ieri la situazione non so se questa è la condizione della società, non credo, perché il Presidente mi sembra abbia grande stima della persona dell'allenatore e quindi non credo che si può parlare di ultima spiaggia, no, poi sarà il Presidente a decidere per questo, io non voglio pensare a questa cosa, voglio pensare al fatto di poter dare un contributo, vivere situazioni di ultima spiaggia in un momento come questo, quando mancano 17 partite se non sbaglio alla fine del campionato, con una classifica corta come questa che ti permette in un mese di recuperare, di trovarti in alto, non bisogna ragionare così, bisogna ragionare invece di avere la consapevolezza della situazione e fare in modo, in maniera, col lavoro, con la metodologia giusta di venirne fuori, subendo anche qualche situazione difficile come può capitare durante una partita, ma essere pronti e farsi trovare pronti a soccombere a questo e magari poi fare quello che si sa fare per ottenere risultati importanti che ci serviranno per risalire piano piano di gradino in gradino la classifica. Sì, no, allora la mia realtà è particolare, io ho scelto di non restare, non rinnovare al Milan, ho scelto di non firmare con nessuno quest'estate, avevo un sogno che era quello di dare un contributo al mio paese, alle famiglie del mio paese, ai ragazzi del mio paese, di poter creare una struttura sportiva insieme ad altri imprenditori che permettesse una crescita sociale del luogo. Io vivo in un paese a 25 km da Roma, su un cucuzzolo, su una montagna, un paese che ci devi andare per vederlo, non è di passaggio. E questa crescita era doverosa e purtroppo non sono riuscito a portare avanti questo progetto. Il problema grosso è che questo progetto lo devo vivere in prima persona e andare altrove non mi permetteva di fare questo. Ho fatto questa scelta, tra l'altro poi mi sono anche ho firmato anche un contratto con la mia società, perché io gestisco la società del paese, la società sportiva, dando un contributo anche dal punto di vista tecnico e poi purtroppo sono successe delle situazioni extra calcio che non mi hanno permesso di portare a termine questo mio sogno. E da lì è scattata la scintilla, ho detto ritorniamo con grande passione per questo sport che pratico da quando avevo 5 anni e l'ho vissuto sempre con grande passione, con amore dei valori che fanno parte di questo sport e ho scelto di venire qui, soprattutto dopo il primo incontro avuto con il Presidente qualche settimana fa.
Sì, anche perché, devo dire la sincera verità, io lo sapevo già cosa fare a giugno, quindi ve lo dico con molta chiarezza. Io a giugno sapevo, dovevo solo scegliere praticamente perché avevo delle situazioni calcistiche che potevano essere dettate da una scelta familiare, quindi potevo valutare tutto, posso valutare tutto. L'opzione per la società credo che sia anche di riconoscenza nei confronti del Presidente e valuteremo poi insieme. Io prima cosa, l'ho detto, sono concentrato su quello che sarà l'adesso, queste settimane e questi 4 mesi che definiranno un po' delle basi per il Perugia, delle basi importanti che possono voler dire tanto, soprattutto perché si viene da 4 anni interessanti, fatti in un certo modo, e si può mettere delle basi importanti per portare di nuovo questa società, questo nome, questa città anche a giocare in palcoscenici di un certo livello che poi voi avete visto qualche anno fa l'ultima persona. Il discorso del sapere, iniziare a sapere quello che fare a giugno e il fatto che era coinvolta la politica vuol dire estero. Sì. Avevo già una proposta, anzi più di una proposta, devo solo scegliere dove. Però sarebbe stato a giugno, poi invece è tutto da valutare, ecco, io adesso penso a questi 4 mesi, ho lasciato la scelta alla società di valutare insieme cosa fare, l'idea di Perugia mi piace, non ho guardato la categoria, non me ne frega niente, io ho guardato la realtà è importante, tifosi che seguono con passione, tanti tifosi, ho visto anche l'anno scorso in Lega Pro una media spettatori importante, un campionato naturalmente fatto ad alti livelli, la vittoria, il fatto di poter fare la Serie B, la partenza con entusiasmo, questa città, questa squadra, questa società ha tutto per poter crescere e spero di poter dare una mano. Poi se a giugno ci saranno altre condizioni, altre situazioni, questo lo vedremo, ma dipenderà molto da questi 4 mesi. Il fatto che tu abbia già assaggiato l'altra parte, questa per l'intento, ti fa pensare che dopo aver smesso di giocare ti servirebbe, ti piacerebbe trovare una piazza dove esercitare anche quel tipo di lavoro? Il mio sogno era quello di farlo a casa mia. Sì, ma devo dire che in questi 4 mesi ho avuto proposte anche di questo tipo. Intanto in primis c'è la possibilità di entrare in federazione per aiutare il settore giovanile scolastico, poi sono state fatte altre scelte. Però ecco, ho studiato per fare anche questo, so che posso fare anche questo, ho delle responsabilità anche da questo punto di vista perché insieme a amici, soci, ho delle aziende e so cosa vuol dire gestire un'azienda, so quali possono essere le problematiche e vicino a quello che è stata la mia vita per il calcio so e ho già assaporato la gestione di una società, poi è normale, la grandezza della società è diversa, quindi l'importante è avere l'impostazione per poterlo fare, ma queste poi sono cose che se ne parlerà quando non indosserò più i guanti e non metterò più i scarpini. Però ci sono posti dove varrebbe la pena farlo e posti dove magari non varrebbe la pena farlo. Non ti ha solleticato? Ci ho pensato tante volte, ma tutto dipende dal ruolo. Io penso di poter ricoprire dei ruoli, è naturale che però hai bisogno anche di viverli e quindi di farti l'esperienza. Ci sono piazze e piazze, è normale, esiste la Juventus e esiste l'ultima squadra amatoriale che c'è in Italia, però queste poi saranno situazioni che si vedranno in futuro, è normale che ho sempre ragionato da lungimirante e so che prima o poi non ce la farò più fisicamente, non ce la farò più magari anche mentalmente e quindi un giorno dovrò fare e prendere delle decisioni. La mia idea è quella anche di poter contribuire proprio sul campo, quindi di aiutare allenatori o addirittura
qualcosa in più, ragionare da giocatore che negli spogliatoi cerca di dare una mano soprattutto a ragazzi che ne hanno bisogno perché magari mancano di esperienza. Intanto ne conoscevo tanti, perché in primis perché molti ragazzi giovani, mi piace vedere il calcio, molti ragazzi giovani li seguivo, al di là che c'erano due ragazzi, ci sono qui due ragazzi che sono scuola Milan come Fossati Baldan che li ho visti crescere praticamente, e questo mi fa piacere che fanno parte di una società, una squadra importante. E poi altri con cui ho giocato insieme, Giacomazzi abbiamo giocato insieme quando eravamo a Lecce, Lanzafame abbiamo giocato insieme a Palermo, ce ne sono tanti, e poi tanti li conosco anche perché seguendo sempre il calcio ci si incontra anche al di fuori dei campi e degli stadi. La squadra è buona, la squadra ha delle qualità importanti, è una squadra mi sembra molto completa, è una squadra che ha cambiato dei giocatori in questa settimana di mercato, è una squadra che probabilmente in questo momento ha pagato qualcosa magari anche di esperienza, ci può stare, può capitare, il problema è che purtroppo quando è capitato l'ha pagata in pieno nel risultato completo della partita. Io ho visto personalmente la partita di sabato e una partita che nel primo tempo sembrava anche abbordabile, che però nel secondo tempo ha cambiato come se fosse un'altra partita il risultato della gara. Bisogna imparare, ecco, probabilmente a gestire questi momenti che piano piano ci serviranno per portare a casa quei risultati che sono utili per risalire la classifica. Però la squadra devo dire che era formata da ottimi giocatori, giovani bravi e giocatori esperti. Ma io sono entrato ieri, forse perché mi hanno visto, erano entusiasti, non so, quindi ho visto dei ragazzi con entusiasmo. È normale, ho parlato anche con qualcuno in privato e ha spiegato la situazione, ha spiegato magari anche quelle piccole situazioni che stiamo vivendo. Personalmente ho detto di star sereni e tranquilli, soprattutto ai ragazzi giovani che hanno tutto da dimostrare e tutto da imparare, soprattutto vivendo anche questo tipo di situazioni, gli serviranno. E poi bisogna ripartire di gara in gara, di settimana in settimana, prepararla bene. È normale che vedi la classifica e dici nella posizione sei lì sotto. Io personalmente vedo la classifica e dico che c'è la possibilità di essere lì sopra perché è talmente corta e abbiamo le potenzialità per farlo. Io sono stato già qui a Curi. Mi ricorda, ricordando questi giorni, pensando a Perugia, sono stato qui da ragazzino quando ero portiere della Roma, sono stato l'anno che vincevo lo scudetto e pareggiamo 0-0, mi ricorda un grande entusiasmo, uno stadio pieno, mi ricorda tante situazioni che ha vissuto il calcio, magari partite strane, particolari come quella